c'è mia moglie che fa dei segnali strani dopo andiamo a vedere cosa ha raccolto cosa ha visto? questo intanto ce lo prendiamo perché è molto bello infatti che meraviglia ma Tato come sei brillante sei stupefacente molto bello avviciniamoci la nostra mia moglie che la fa finta di non essere più resa ma la riprendiamo di nascosto ragazzi guardate la mia moglietta cosa è andata a tirar fuori mamma mia guardate che roba posto infame ripidissimo mamma mia vieni qua non viene cro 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 ma che cro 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 Figlia di qua, figlia di qua, facciamoci belli, guarda che roba, guarda, madonna, madonna mia, dove sei, madonna, che bellissimo, sei bellissimo, sei più bello che più bello che più bello, non si può amore, performance di mia moglie, non la fermo più, chi la fermo oggi, guarda questo, qui c'è un bellissimo tambore qui sotto, ce n'ha due ragazzi di là, ok, andiamo a vedere gli altri, andiamo a vedere gli altri, wow ragazzi, guarda questi, guarda qua, mamma mia, ma come se ci ci, questo, questo, anche questo ragazzi, madonna, che giornata ragazzi, poca, ma oggi mia moglie ragazzi, mi ha scaccomato, oggi mia moglie, ragazzi, mi ha scaccomato, ragazzi, guarda, vi roba, spettiniamo, la sua bella figura, sì, eh sì, va, mamma mia, brillante, anche questo, c'è una meraviglia qua, questo super meraviglia, inica amore, vai sì, vai sì, vai sì, vai sì, vai sì, vai sì, poi c'è un altro qua, andiamo a vedere, qua c'è la bete, è tornato la bete qua, sono tornati faggio, mi sta bene, andiamo qua, andiamo qua, questo qua, che bello, quella, piccola, piccola, mamma mia, poverino, questa fatica, che ha fatto uscire, va, andiamo qua, mamma mia, anche questo ragazzi, guardate, questo qua, la mia mogliettina, che brava, questo qua, la mia mogliettina, che brava, piccolino, che piccolino, rilasciano, mamma mia, sei bello, stella, ma come sei bello, bello, bellissimo, ho fatto un triplo salto mortale, ma è ancora bellissimo, bello, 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 allora, fatti vedere, stella, come sei bello, come sei ciccione, anche te, ma come sei ciccioni, anche te, ho fatto un triplo salto mortale, è stato puro, mamma mia, sei bello, mamma mia, sei bello, andiamo a questo ragazzi, scopriamo la sega, eh, è andam male, andiamo a gambotta, ma come sei ciccione anche te allora ragazzi vediamo qua qua c'è da niente tachicardia tachicardia anche qua un porcino tachicardiaco anche questo vieni qua c'è mamma mia il moscetto è perfetto stella piccolino che piccolino insomma una volta qui la piccola è piccola vediamo qua lui è andato più dritti come? lui è andato più dritti non male che questo ragazzi ragazzo mio vediamo come è questo ragazzotto è un bel ragazzotto questo ragazzotto mio fatti vedere quanto sei bello sei tanto bello anche te stella io voglio scatenare questa mattina non la fermiamo più un giocchiettino questo ma è il suo fascino fa vedere di qua un bel gioiellino poi c'è un altro bollettino non è che andiamo a prendere subito molto attento molto ripido beh che meraviglia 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 è il più bello di tutti sempre con mia moglie che sta portando molto fortuna che bello che sei che bello che sei che bello che sei che bello che verifiché che barilla non sei un brillante che raccolta questo sotto il frattello e bello bello qui ragazzi è sempre un' beccia un'occhi di gemella un'occhi di gemella ecco bello faccio giocare giocare cosa passa a inside dico 인가 pronta prima o poi ve la farò vedere questi tombolotti qua sono di una bellezza sono in un bosco fantastico colori autunnali poi c'è uno del muschio qua guardate che sono i muschi ah il piccolino mio il piccolino mio il piccolino fin troppo vediamo qua ragazzo mio fatti vedere fatti vedere allora vieni a me ma che gambone il gambone è tutto al meglio giraffa per chiudere bellezza il quarto facciamo un po' giocchiettino mettiamoli vicino anzi chiudiamo subito ecco fatto allora qua guarda che bambina abbiamo dato il tombolottino quindi bellissimi sempre un po' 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 un po'